Senza filtri né censure, la tua radio. Va ora in onda l'altra metà della radio, parità di rassegna. Conduce Laura Ravetto. Antonino, a te la linea. Amiche e amici miei, ma non dall'avventura, buongiorno, siete sulle magiche onde di Radio Libertà, questa è l'altra metà della radio, io sono Antonino Danna, questa è la puntata del 16 settembre, i soliti due avvisi: date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Il secondo: andate a visitare radiolibertà.net, che è un bellissimo giornale online, non è soltanto un sito sul quale informarvi a proposito della radio, e troverete tanto materiale croccante di prima qualità sul quale elaborare e riflettere, perché noi ci teniamo a far ragionare i nostri ascoltatori e le nostre ascoltatrici. Ma io adesso voglio salutare la padrona di casa che ritorna, è sempre un piacere, un onore accompagnarla, Laura Ravetto. Buon pomeriggio. Buon pomeriggio, come stai Antonino? Bene adesso, direi. Bene, perché hai sentito la mia voce. Senti, Esatto. No, sì, questa cosa del sito è molto interessante, bellissima, bellissima iniziativa. Sì. Senti Antonino, oggi dobbiamo affrontare un tema molto tragico, diciamo, Sì, decisamente. Ne abbiamo due di temi pratici. Dal quale vuoi cominciare? Io comincerei da questa incredibile notizia di questa bambina che è stata portata in ospedale, si pensava a un banale dolore addominale e Mamma poi mia. è stato scoperto che era stata soggetta a questa pratica ignobile, contraria ai diritti umani, ai diritti delle donne, ai diritti delle bambine, che è l'infibulazione, e che purtroppo è un fenomeno che nel nostro paese è diffuso. Anzi, purtroppo il nostro paese ha un brutto primato, perché per numero di donne soggette a questa pratica abbiamo la posizione sul podio. Se ne contavano nel 2023, Antonino, 88.000. E la cosa ovvia è che dobbiamo dire, senza che poi si sollevino le voci di sinistra dicendo che siamo xenofobi e razzisti, è che questa è una pratica di paesi africani e in parte asiatici che ci viene quindi dalle popolazioni immigrate nel nostro paese. E 88.000 casi sono tanti, se ne stimano 2.000 l'anno in più, e questa cosa è inaccettabile. Il governo italiano si è sempre mosso in questo senso, perché abbiamo non solo un codice penale che naturalmente pone delle sanzioni molto severe per questa pratica, c'è un obbligo per i medici di denuncia qualora si ravvisi questo, che è un vero e proprio reato da parte dei genitori sulle bambine. Però ci vuole anche un approccio culturale, nel senso che va fatta statistica, vanno viste le comunità, perché questo è particolarmente diffuso in immigrazioni di provenienze specifiche, quali l'Egitto, è inaccettabile che sul nostro territorio si abbiano delle simili situazioni. Quindi, ecco, su questi temi non bisogna aver paura di dire, persone come noi che di razzista non hanno nulla, che queste pratiche sono ancorate all'ignoranza, legate alla religione di aree precise dell'immigrazione, e che non dobbiamo accettarle sul nostro territorio, dobbiamo mettere in essere ogni azione per sconfiggerle. Questo mi sembra sacrosanto da dire, e vi svelo una cosa, ovviamente io e Laura prima della trasmissione ci confrontiamo sempre sui temi che affronteremo. Ammetto che ieri, quando lei mi ha fatto leggere la dichiarazione che ha rilasciato su questo tema, le parole forti che ha usato, giustamente aggiungerei, io ho provato un senso di schifo, non per lei né per le sue parole, ma per questa vicenda, perché è veramente schifoso
che in un paese del primo mondo e più in generale che nel mondo delle bambine vengano sottoposte alla bestiale pratica dell'infibulazione e nessuno può venire a dirmi è una questione culturale. Quindi non c'è niente di cultura. Cultura viene da colere, vuol dire coltivare, vuol dire quindi farla crescere quella bambina, non distruggerle la vita in questo mondo. Non c'è niente di culturale in tutto questo. Decisamente no. Assolutamente, e ripeto anche legato delle false credenze di natura religiosa. Ecco, guarda, io sono stata molto criticata quando, in relazione ad un altro episodio che adesso non menziono, è facile intuire quale sia, ma non è correlato a questo, non c'entra nulla e quindi non lo descrivo per non essere fraintesa, però che mi ero banalmente chiesta: ma sono questi i cittadini che vogliamo? E sono stata aggredita dicendomi: ah, tu stai mettendo in discussione le pratiche della cittadinanza. No, io sto dicendo un'altra cosa. Io sto dicendo che bisogna fare una seria disamina su chi c'è sul nostro territorio, quali soggetti immigrati ci siano, quali siano i loro valori, perché se io dovessi venire a sapere che i genitori di questa bambina hanno la cittadinanza italiana, io sarei inorridita, e non mi interessa ius sanguinis, ius scholae, non mi interessa. Bisogna trovare un modo per cui in situazioni di questo tipo le cittadinanze vengano revocate e queste persone non siano sul nostro territorio. Allora poi anche qui vengo aggredita e mi si dice: ma come tu fai a revocare la cittadinanza? Trovi situazioni di apolidia. Ma spesso queste persone hanno già altre cittadinanze, altre provenienze, quindi in questi casi è possibile revocare la cittadinanza italiana e far semplicemente ripristinare quella originaria e quindi rimpatriare. Io non credo che possiamo costruire una società con dei cittadini o peggio con degli immigrati irregolari che effettuino simili pratiche. Parole sante, la cittadinanza è un percorso di arrivo, è un punto di arrivo, è un premio che si guadagna attraverso un lavoro di integrazione e di assimilazione, ma non è che uno una volta che ha la cittadinanza, boh, mo me ne fotto, faccio quello che voglio. Non funziona così. Significa l'inizio di un altro percorso, che è quello di vivere la cittadinanza esattamente con tutti gli altri tuoi compatrioti, con i loro usi e costumi. Non si può, ribadisco, spiegare tutto questo con cultura o integrazione, perché non c'è niente né di culturale né da integrare. Aggiungerei un'altra cosa. A mano che il tempo passa, io mi rendo conto che la buonanima del cardinale Biffi, quando nel 2000, durante il giubileo, disse dovremmo accettare in questo paese immigrati che siano affini sotto un profilo culturale e anche religioso al nostro paese, venne crocifisso, ma io continuo a pensare che avesse ragione. Un conto è avere, per esempio, dei rumeni che sono comunque di cultura e di estrazione vicina, diciamo cristiana, anche se non sono cattolici, ma sono cristiani, e hanno determinati atteggiamenti, sì, certo, ma si possono integrare. E un altro è chi arriva e la sua religione gli prescrive che o ti converti oppure muori e gli prescrive di infibulare le figlie. Questo francamente no. Sì, no, ma che ci sia un problema delle religioni, in particolare di alcune religioni, nel rapporto con la donna è inevitabile. Anche Sì. qui poi sai che io sono molto schietta, no? Questa era anche un'accusa che veniva mossa nella nostra stessa religione, no? Si prendevano delle letture del passato e si diceva: ah, ma allora quando si parla di soggezione della moglie al marito. Peccato che la nostra è una religione che si è evoluta, adeguata. Peccato che noi abbiamo avuto scritture successive, no? Dalla Bibbia ai Vangeli, e quindi c'è stata un'evoluzione in questo. Purtroppo, non neghiamolo, in certi ambiti, con certe religioni, e io lo dico chiaramente, penso in particolare a quella islamica, questa evoluzione non c'è stata, punto. E la soggezione della donna all'uomo in un terreno ancora più povero culturalmente arriva fino a pratiche oscene come quella dell'infibulazione. Sì, appunto, cioè molti parlano, ma si dimenticano che la religione cattolica, per esempio, ha avuto il Concilio Vaticano II, ha avuto un pontificato di un pontefice che era a suo modo femminista, come
Giovanni Paolo II e così via. Non credo, non c'è stato tutto questo nel mondo islamico, anzi addirittura abbiamo assistito alla scena delle donne che pregavano Ramadan segregate per i fatti loro nelle strade delle città italiane. E questo è il passo che poi ci porterà sempre più verso la Sharia, verso i quartieri con la legge della Sharia e tutti i casini che poi ci sono sia in Inghilterra che in Francia. Sono discorsi che io faccio tra l'altro da 20 anni, da che la conosco con Suad Sbai, però certe volte ho l'impressione che siamo solo io e lei e te quando discutiamo di queste cose, siamo in tre a discutere di queste cose, io, tu e lei. E questa è la cosa che mi lascia perplesso, perché puntualmente, anziché trovare orecchie attente, c'è sempre l'anima bella che viene e dice e vabbè, ma tanto siete dei razzisti, siete fascisti, siete leghisti, fate tutti schifo. E va bene, come volete voi. E allora dateci pure anche 6 anni di carcere come quelli che vogliono dare a Salvini e ce ne andiamo in galera, almeno tutti e tre, avremo tempo per discutere, leggere, scrivere e passeggiare. Voi ti dica. Non dirlo troppo perché poi ci prendono in parola davvero se continua così. E allora portami le arance, tanto ci vado solo io in galera. Battute a parte, condivido perfettamente quello che stai dicendo. Se vogliamo dare una connotazione positiva a questa discussione, positiva nel senso dare gli strumenti a chi ci ascolta anche per aiutarci in questa battaglia culturale, secondo me dobbiamo anche ricordare che c'è una giornata dedicata a questo. Anche qui io non sono una grande fan delle giornate, però il 6 febbraio è una giornata in cui ci si dedica tutti a contrastare il fenomeno delle infibulazioni. In realtà poi queste giornate hanno anche delle caratterizzazioni concrete, per esempio questa in particolare coinvolge molto i medici, perché come dicevamo i medici sono degli elementi chiave per individuare la commissione di questo reato, e anche quei medici che poi aiutano le donne anche nella fase ricostruttiva, laddove siano state violate da queste pratiche. E poi c'è anche un numero verde gratuito istituito presso il Ministero dell'Interno, che io mi ricordo essere l'800 300 558, però ecco, invito tutti eventualmente ad andare a fare una verifica sulla rete, in cui sostanzialmente a cui ci si può rivolgere qualora si abbia così conoscenza di situazioni di questo tipo, timori di questo tipo, e quindi ecco c'è un'attenzione da parte dello Stato italiano a questo fenomeno. E questo mi sembra sia doveroso, tra l'altro, sottolineare, questo per quando si dice l'Italia qua, l'Italia là. Grazie a Dio, sotto questi aspetti noi siamo uno dei paesi più civili e avanzati al mondo, per fortuna, e non abbiamo bisogno di lezioni dagli altri. Altri che invece adesso si impancano, e qui veniamo all'altro argomento, perché oggi la puntata finirà un pochettino in anticipo. Per colpa mia, diciamolo, per colpa mia, me ne scuso. Vabbè, ma non è perché devi andare a ballare, ma perché devi lavorare, No, quindi non è che sì, ci esatto. mancherebbe altro che scuse. Dicevamo, l'altro argomento che viene fuori è l'argomento, diciamo, che sta tenendo banco in queste ore. Io ho visto che tu hai fatto anche delle storie Instagram dove giustamente dici io sto con Matteo Salvini. Io stamattina, per esempio, ho virtualmente fatto aprire la puntata a Salvini, mandando in onda il video integrale con cui lui racconta appunto la sua posizione e quello che sta rischiando nel processo di Palermo. Ecco, mi sembra che tiri una brutta aria, Laura, perché sono tante le possibilità. Cioè, potrebbe succedere una condanna a 6 anni, ma mi sembra un po' troppo esagerata. Potrebbe invece arrivare una condanna più o meno vicina ai 3 anni, così Salvini non va in galera, ma gli macchiano le carte. Io ragionavo di queste possibilità. E potrebbe invece esserci una soluzione, ma mi sembra un'eventualità molto remota. Allora mi dico, che senso ha questo processo? Ma non è che certe richieste sono scritte con la penna rossa? Ora lasciamo stare la stragrande maggioranza dei magistrati che, grazie a Dio, ogni giorno fanno veramente i salti mortali per venire incontro a tutto il lavoro
che riempie i tribunali e cercano di dare giustizia, appunto di ius dicere, di dire le cose giuste. Ecco, ma in questo caso le cose giuste da dire quali sono? Ma allora, che sia un processo scritto con la penna rossa mi sembra evidente, anche perché la promozione del processo di fatto si è avuta per una denuncia che viene da sinistra. Non dobbiamo dimenticare che chi ha fatto la denuncia per poi arrivare al processo, se non sbaglio, ma anche qui andatelo a verificare, è vicino comunque membro di Legambiente o comunque diciamo in quell'area. Ora non voglio dire cose inesatte, ma sicuramente c'è una provenienza politica da sinistra, quindi che questo sia un processo instaurato con un'azione politica mi sembra evidente. Che si arrivi a condanna di qualunque natura di un ministro che non solo fa il suo dovere, ma fa quanto gli era stato chiesto dagli elettori, cioè quello per cui era stato eletto, mi sembrerebbe doppiamente incredibile. Però poi qua c'è anche un tema generale. Cioè, il tema è che se ci fosse una condanna per il ministro Salvini, si creerebbe, come ho detto io in un'agenzia che ho fatto, un rischiosissimo precedente. Cioè, quale altro ministro degli interni in futuro difenderà veramente i confini del nostro paese? Nessuno. Certo. Perché se ci fosse una condanna, il messaggio che verrebbe dato dalla magistratura è che tu metterai in atto delle azioni volte a difendere i confini italiani, io potrò incriminarti. Quindi nessuno, con lì sì un pericoloso precedente di violazione della separazione dei poteri. Cioè, ho letto che alcuni magistrati si sono innervositi per le dichiarazioni di sostegno che sono arrivate a Salvini da tutti, a partire dalla Presidente del Consiglio, dicendo che era un'ingerenza nella separazione dei poteri. Ma è ingerenza nella separazione dei poteri fare una dichiarazione o è ingerenza nella separazione dei poteri un magistrato che con una sentenza decide di fare lui la politica estera e interna del nostro paese? Perché decidere che cosa si possa o non si possa fare in relazione ai nostri confini è una questione, una materia politica, di politica estera e interna, cioè due tra le politiche più nobili. Allora, non è questa l'ingerenza nella separazione dei poteri? Secondo me sì, e quindi secondo me questo è rischioso non soltanto per Salvini in sé e per la Lega tutta, ma per tutti i futuri ministri degli interni e io vi dico anche degli esteri. Questo è un precedente pericoloso anche per un altro motivo, anche per quanto riguarda la sicurezza interna dello Stato, perché domani un ministro degli esteri chiamato per esempio a pronunciarsi o comunque a segnalare un eventuale gruppo di persone da espellere dal territorio italiano ci penserebbe 50 volte prima di fermare un qualsiasi provvedimento in materia o varare delle norme in materia, oppure decidere di fermare un'altra nave o barcone che sta arrivando. Cioè, il rischio è, e questo mi lascia veramente esterrefatto, io dicevo stamattina, in Francia sbattono le donne incinte giù dal treno a Ventimiglia, gli spagnoli sparano a Ceuta e Melilla con le pallottole di gomma, e però non ci sono primi ministri che vanno sotto processo per questo motivo. Certo. Starmer è venuto oggi in Italia e ha detto che tutto il sistema che stiamo sviluppando con l'Albania per fare questi centri di selezione nell'Albania è una cosa che lo interessa. Scholz addirittura, Scholz, signori, un socialdemocratico, uno che arcobaleno più arcobaleno non si può, piglia e dice ma tutto sommato c'erano le strutture che l'Inghilterra aveva messo in piedi con Sunak in Ruanda, quasi quasi la Germania potrebbe subentrare. Allora la domanda è, scusate, ma perché nessuno porta in tribunale Scholz? Perché nessuno porta in tribunale i ministri dell'interno spagnolo o francese, già che ci siamo? Cioè, dobbiamo diventare per decreto e per sentenza il campo profughi d'Europa? E allora lei corrida, cioè significa dire venite tutti da noi che tanto le porte sono aperte. E poi vi diamo anche lo Ius Soli e lo Ius Scholae, già che ci siamo. Sì, Antonino, perché nessuno fa politica sulla pelle del paese, mentre nel nostro paese il sistema paese da alcuni non viene considerato e quindi la sinistra preferisce, per fare lotta a un avversario politico, creare una denuncia che poi innesta un processo invece di pensare al bene del paese.
tra l'altro curiosamente innescare una denuncia nei confronti di un ministro quando l'atto di specie era stato chiaramente un atto collegiale. Abbiamo visto tutti le foto di Conte con Salvini, con il cartello decreto Salvini vuol dire più sicurezza per il paese, ci ricordiamo Infatti. tutti che c'era ministro Toninelli, eppure non è stata considerata la collegialità di questo atto, non è stato considerato un atto di governo. Ma Di Maio e Curioso Conte il non sono a fatto. processo, eppure Salvini l'ha detto, era tutto il governo che era d'accordo. E l'altra cosa curiosa, se si avessero davvero a cuore i migranti, se la sinistra avesse a cuore i migranti, non si capisce perché fare una denuncia nei confronti del ministro Salvini che li ha trattenuti in porto per pochissimo tempo, facendo scendere i minori, dando assistenza sanitaria, facendo scendere tutti coloro che si trovavano in situazioni di difficoltà, e non dicono mezza parola su ONG che li ha tenuti in mare a rischio della vita per 20 giorni rifiutando ben 3 porti. Cioè, questa è anche l'ipocrisia, no? Alla fine non gliene frega niente neanche dei migranti, è tutta una favola, perché se no i primi che devi denunciare sono quelli delle ONG. Come fai a rifiutare 3 porti, rifiutare Malta, rifiutare addirittura lo stato di bandiera nel momento in cui hai dei 147 naufraghi in mezzo al mare? Eppure nessuno ha fatto niente. Quindi è chiaro che si tratta esclusivamente di iniziative di natura politica, ripeto, sulla pelle del paese e io dico anche degli stessi migranti, perché adesso le ONG si sentiranno comunque legittimate a girarsene giorni e giorni in mare mettendo a rischio la vita di tutti pur di insistere a entrare nel porto italiano e rifiutare il porto di Malta, il porto spagnolo, eccetera, eccetera. Vabbè, eventualmente quando entrano nel porto italiano, se vogliono, speronano pure qualche motovedetta della Guardia di Finanza. Tanto trovano chi gli dice che no, non è reato, va bene così, e poi qualcuno fa anche carriera all'Europarlamento. Il problema c'è. Quasi quasi faccio anch'io il comandante della ONG. Io ho sbagliato tutto nella vita. Sì, vabbè, adesso capisco e comprendo l'amarezza. Detto questo, è il momento di resistere, nel senso che bisogna sostenere naturalmente le nostre ragioni, le nostre politiche. Aspettiamo di vedere la riga difensiva del ministro, della Presidente Bongiorno. Detto questo, sarebbe veramente una sentenza incredibile, la solidarietà arrivata da tutti, anche dall'estero, no? Abbiamo visto lo stesso Elon Musk. Certo. E io credo, guarda, mi hanno scritto in tanti, mi hanno detto i cittadini, indipendentemente dal colore politico, i cittadini pensanti comprendono che una situazione di questo tipo è un cortocircuito incredibile, ecco. Sì, è una situazione completamente assurda, però in questo paese siamo molto bravi a darci la zappa sui piedi in questo modo e a creare appunto questi drammatici precedenti. Certo, nel caso in cui però, Salvini venisse condannato a una pena che comunque non implica l'andare in galera, beh, sarebbe quasi una mezza sconfessione, diciamo, di tutto questo processo, o no? Però indubbiamente, come dici tu, si macchierebbe comunque l'iniziativa di un ministro che ha fatto il suo dovere e comunque spaventerebbe anche tutti i prossimi ministri degli interni, perché nessuno è disponibile a sopportare un calvario di questo tipo e quindi indubbiamente creerebbe una situazione per cui di fatto verrebbe depotenziato la possibilità di fare politica estera e interna secondo i desiderata dei cittadini italiani o perlomeno degli elettori di centrodestra che hanno, e guarda, secondo me anche molti di sinistra, che hanno ben chiaro che l'accoglienza senza limiti è una cosa insostenibile dalla nostra società, insostenibile dalle casse dello Stato italiano ed è una cosa anche grave e negativa per gli stessi immigrati, perché poi far credere a tutti e a tutti che da noi si possa arrivare senza nessuna restrizione per poi avere le persone buttate in strada senza un lavoro non farà nient'altro che creare tensione sociale da ambo i lati. Quindi ecco, è proprio miope in tutti i sensi, sai? Quando si dicono le situazioni negative da qualunque punto di vista tu le guardi. Quindi io spero che ci sia, diciamo,
ci sia buon senso. Ecco. 30 secondi di stop e torniamo subito, Laura. Va bene. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. La linea, Antonino. Grazie Andrea. Allora, bella gente, io direi che possiamo aprire i telefoni se Laura è d'accordo. Certo. Allora, 0292947222, 340 invece 6709659 per le vostre zappe o WhatsApp che dir vogliansi, e da questo momento potete intervenire, abbiamo ancora 10 minuti. Allora, Laura, però a questo punto dovremmo trarre anche qualche lezione, qualche ammaestramento da questa vicenda. Non è ora di ridare alla politica quella centralità fra i tre poteri? Sì, certo, potere legislativo, esecutivo e giudiziario sono tre, sono distinti, sono sullo stesso piano, però è altrettanto vero che chi detta le regole del gioco è la politica, quindi la politica è prima inter pares. Come fa a recuperare il suo ruolo senza paura, anzi, per usare le parole di Salvini, a testa alta? Ma insomma, mi pare che insomma dipenda molto dai politici, ma per esempio nel caso di Salvini, come vedi, la testa la mantiene alta. Faremo delle iniziative anche questo weekend, diciamolo, in Lombardia, a Milano, in altre città, per sostenere le nostre ragioni. Poi è indubbio che, senza legarlo al caso di specie, perché già il caso di specie in sé, con le regole attuali della Costituzione, delle leggi, dovrebbe risolversi in una soluzione, e quindi senza nessun legame alla vicenda specifica. È indubbio che la politica è anche decenni che parla di riforme in senso lato, e quindi anche di riforma della giustizia, e poi queste riforme sono state fatte solo parzialmente. È chiaro che io mi aspetterei che così come, sempre mantenendo la separazione dei poteri, però così come c'è una responsabilità del politico, nel senso che noi politici quando sbagliamo non veniamo eletti e quindi c'è una chiara responsabilità, secondo me sarebbe anche giusto che si iniziasse a pensare seriamente a una responsabilità dei magistrati. Però ecco, non so se sarà questa legislatura. Avremmo anche il dovere di fare e di avviare riflessioni tematiche, ma non nell'interesse del politico, questo nell'interesse, perché poi sai, quando capitano i politici, noi abbiamo anche gli strumenti, diciamo, per rappresentarci all'opinione, per delle dichiarazioni, ma bisogna pensare a tutti quei cittadini che invece questa possibilità di situazioni sono veramente divertite. Ecco, e poi c'è anche un altro fatto, tu dici giustamente, il politico nel momento in cui sbaglia comunque un giudizio ce l'ha, e il giudizio è nell'urna, dove la gente decide se promuoverlo oppure bocciarlo scegliendo di votarne un altro. Ecco, la riforma della giustizia che viene impostata, che è stata pensata dal ministro Nordio, può dare, diciamo, una spinta nel senso appunto del recupero di questa primazia inter pares del potere politico, secondo te? Ma per me non è la primazia, secondo me la riforma non deve essere fatta guardando al sistema politico. Ripeto, la riforma deve essere fatta nell'interesse dei cittadini italiani tutti, e anche nell'interesse di tutti quei magistrati che, lo ripetiamo, sono la maggior parte, che si assumono le loro responsabilità con grande serietà, non imbastiscono processi farsa, e quindi nell'interesse di tutti, ma specialmente nelle vittime di mala giustizia. Quindi secondo me la risposta che tu mi fai è sì. Secondo me sì, perché molte delle misure che sono da adottare prossimamente vanno sicuramente in questa direzione. Poi io parlo a titolo personale, ma insisto, io sono una che pensa da sempre che
ci voglia, e quindi per esempio vi faccio un esempio, la riforma del CSM è importante nella riforma Nordio, no? Perché è chiaro che prendendo il CSM, che poi è l'organo che decide sulla, diciamo così, la diligenza operata o meno dai magistrati, che ci sia più indipendenza è sicuramente una cosa buona, però secondo me bisognerebbe iniziare a parlare senza tabù anche di responsabilità dei magistrati. Se un magistrato sbaglia, dovrebbe essere tenuto a qualche forma di responsabilità, perché altrimenti c'è il rischio che nel dubbio intanto uno si butti, ma non può funzionare così con la vita dei cittadini. Laura, abbiamo una telefonata, la prendiamo se vuoi. Vai. Certo. Pronto, chi è là? Buongiorno Luigi, 50 anni, molto consenziente quel ragionamento. Oltretutto qualche volta ho avuto uno scontro con l'onorevole Ravetto. Onorevole, praticamente massimi sistemi della magistratura eccetera, ce ne frega, giusto, così si è detto, ce ne frega. Io voglio parlare sulla sicurezza. Diciamo che voi siete da 2 anni e mezzo al governo, vi stanno chiedendo praticamente sicurezza. Che cosa? Qui a Firenze ci sono le spaccate, qui a Firenze praticamente ci sono i furti, eccetera. Vi siete scagliati contro la Morgese in qualsiasi modo. Io mi chiedo, da 2 anni a questa parte, dove voi fate retorica, ma che è possibile che fate degli atti concreti sulla polizia, eccetera? Perché è bello parlare degli altri, della Morgese, della sinistra, ci siete voi a governare. Il problema l'abbiamo adesso, sono 3 anni. Il ministro Nordio, il ministro probabilmente dell'interno, cosa sta facendo? Perché è inutile che parlate, i sindaci hanno le mani legate perché la sicurezza la fanno polizia e carabinieri. Se non mettete veramente, io abito in una zona di un quartiere 4 dove la sinistra ha vinto, cosa che la sinistra non vinceva, probabilmente adesso ha vinto. Voglio sapere un attimino sulla sicurezza. Cioè, cosa state facendo? Nulla, il cosmico di nulla. Quindi è inutile che mi parla del Salvini, eccetera, eccetera. Noi abbiamo problemi di sicurezza fuori. Cosa state facendo? Nulla. E quindi mi parli di questo, non mi parli dei massimi sistemi, eccetera. Grazie e arrivederci. Aspetto per radio. Grazie. Laura. Sì, lei è poco aggiornato, perché proprio in queste giornate, la scorsa settimana abbiamo fatto ore e ore, perché purtroppo l'ostruzionismo, la sinistra fa ostruzionismo alla sicurezza dei cittadini italiani, e stiamo votando il decreto sicurezza, il nuovo decreto sicurezza fortemente voluto dalla Lega, che è già passato al Senato e che adesso dobbiamo chiudere se bontà loro la sinistra smetterà di fare ostruzionismo, in cui invece non solo ci sono più risorse di forze dell'ordine, cosa che abbiamo già fatto perché abbiamo mandato già i cosiddetti rinforzi estivi, 230 persone in più per le forze dell'ordine quest'estate, ma ci sono, ripeto, risorse per le forze dell'ordine, c'è finalmente, mi pregio di dirlo grazie a un emendamento mio del collega Iezzi, la tutela legale per le forze dell'ordine, che spesso reagiscono nei limiti dei loro poteri, però poi devono andare a processo e si dovranno pagare i processi. C'è la possibilità di introdurre le bodycam, che era una cosa che le forze dell'ordine ci chiedevano da tempo, ci sono dei rafforzamenti di pena, dei nuovi reati, l'occupazione di immobili, c'è di tutto. Certo, dobbiamo portarlo a casa e la sinistra ci sta facendo ostruzionismo, però prossimamente, finalmente, spero ne potremo vedere gli effetti, perché la prossima settimana credo che lo chiuderemo. Ecco, questo mi sembra il caso. Poi è molto facile dire la sicurezza è demandata a polizia e carabinieri. Momento, polizia e carabinieri sono solo il primo passo. Il passo dopo è che vengono arrestati e poi l'indomani mattina li ritrovi di nuovo per strada. Serenella Bettin addirittura ha raccontato, la collega Serenella Bettin che lavora anche a Fuori dal Coro, l'incredibile vicenda di una signora di Venezia che per aver segnalato 3 borseggiatrici è stata accerchiata dalle 3 signore e le 3 signore hanno ben pensato di romperle un dito e spaccarle un polso, in modo tale che così la signora imparava a farsi i cazzettucci suoi, per esprimerci in termini molto omertosi, seppure poco fini davanti a una signora. Però il punto è questo, questa è la situazione. Allora sì, va bene, carabinieri, polizia, ok. Dopodiché, quando li prendi, che fai? Questo è l'altro passo che bisogna compiere e che porterà naturalmente a un cambiamento della situazione. Fino a quando questa gente sarà libera
di scorrazzare come meglio crede, perché tanto poi l'indomani vanno fuori e allora siamo sempre Sì, punte però da capo in per un loop di questo- quelli assurdi e i cittadini per bene saranno quelli che ne pagheranno il conto. Laura, Sì, però Antonino, io mi niente, prendo, si sono no, Antonino, fatte... Antonino, Antonino, senti, mi prendo Sì, l'ultimo minuto per dirti che di questo ho discusso recentemente in TV e ho spiegato che non è necessaria nessuna riforma per attuare questo, eh. Le leggi ci sono già tutte. La cosa incredibile è che spesso, ad esempio, le forze dell'ordine prendono un immigrato che delinque, lo portano nel CPR e sai cosa succede? Che alcuni giudici non confermano il fermo nel CPR. La cosa incredibile è che le forze dell'ordine prendono persone che commettono reati, specialmente immigrati, eccetera, vengono portati e poi non vengono sottoposti a processo. Chiedete a un pretore, chiedete a un questore, ci sono fior di denunce. L'ultimo caso l'abbiamo visto, no? Insomma, la persona che ha ammazzato la povera Sharon, piuttosto che altri eventi, parliamo di persone che avevano già commesso reati, che erano conosciute alle forze dell'ordine, quindi non è praticamente mai un problema di forze dell'ordine, è un problema non solo di certezza della pena, ma soprattutto di certezza della condanna, e per questo non è necessaria nessuna nuova legge, basta applicare quelle che ci sono. appunto, anche perché in Italia ce ne sono più di 200.000 attive, quindi fate un po' voi, immaginate un po' voi che cosa viene fuori, che bailamme viene fuori. Laura, allora, so che adesso tu hai un impegno, per cui niente, io ti ringrazio come Saluto sempre del tutti, tuo tempo. ringrazio te davvero tantissimo, mi raccomando, continuiamo a fare le nostre campagne a tutela delle donne contro ogni forma di violazione dei diritti femminili. Sempre e comunque, grazie. Grazie a te, a presto, arrivederci a tutti. Noi chiudiamo qui, domani Zoom alle 10:35 trattabili, se avete voglia, alle 20 aria fritta. Grazie per essere stati con noi. L'altra metà della radio torna il 23 con Sammy Varin alla co-conduzione. Grazie per essere stati con noi e ricordate che the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna, buongiorno. Avete ascoltato l'altra metà della radio. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Sai che c'è? Che per te ho apposta uno spazio nella testa che calpesta ogni mio altro pensiero. Sai che c'è? Che per te ho apposta uno spazio nella testa che calpesta ogni mio altro pensiero. Voglio affogare le mie mani nei tuoi jeans. Fosse un film, la storia è già scritta. Con il rosso sullo specchio, col tuo morso sull'orecchio. Con rimorso che se mi perdo di nuovo mi inverno. Già sappiamo l'inferno, com'è fatto però. Io non voglio tornarci, tu mica lo so. La notte uccide il giorno uccide l'alba. Ho addosso il tuo lucida labbra. Quando ti incazzi ormai somiglia un po' a me. Non c'è nessuno che lo fa come te. Tu mi sai strappare ad un freddo cane, iniziare a correre.
Sai che c'è? Che per te apposta uno spazio nella testa che calpesta ogni mio altro pensiero. Sai che c'è? Che per te apposta uno spazio nella testa che calpesta ogni mio altro pensiero. Penso che tu sei mi ripeto sei pazzo che lei fa I love you, non lo farò mai più, non lo farò mai più. Oh mia lei, oh mia baby, oh mia lei. Se sto meglio, se sto in piedi perché sei qui. Non lo fanno fermo anche se sai scrivermi. Io come stai me lo chiedo spesso fermo a pensare. Chissà ieri stavo in certi posti neri. Quando vedi come perdi resti in quei guai. Non so se ti avrò pure mi illudo. Sai che c'è? Che per te apposta uno spazio nella testa che calpesta ogni mio altro pensiero. Sai che c'è? Che per te apposta uno spazio nella testa che calpesta ogni mio altro pensiero. Stai giù sesto mood, fast giù tipo mood. Vedi presence pazzo, che le fai I love you, non lo farò mai più, non lo farò a loop. Sì, pronto? Ciao Sammy, sono Gabriele Zeggio, l'uomo gazebo. Secondo me questa canzone spacca. Buongiorno a tutti i malati, buongiorno a tutti i rasisti e anche a pochi intelligenti. Lei è una terra